Demi Lovato è in lutto per la perdita della nipotina Axiomara, figlia della sorella Madison Rose della Garza, attrice conosciuta per il suo ruolo in Desperate Housewives. La triste notizia è stata condivisa da Madison su Instagram quasi un mese dopo il tragico evento. La piccola Axiomara è deceduta poco dopo la nascita avvenuta con un cesario di urgenza il 27 settembre. Madison insieme al compagno Ryan ha descritto in un posto il doloroso momento in cui hanno tenuto in braccio la loro bambina per la prima e ultima volta, ringraziandola per essere il loro angelo più perfetto. Anche Demi Lovato ha reso omaggio alla nipotina nelle sue storie ricordando il breve ma prezioso istante in cui ha potuto abbracciarla. Grazie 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 Grazie